Benvenuti, oggi è venerdì 29 novembre 2024. Il sole sorge alle 6:53 e tramonta alle 16:43. La luna si leva alle 5:09 e cala alle 15:17. Oggi si celebra San Saturnino. Il nome Saturnino viene dal latino e si riferisce al culto del dio romano Saturno. Ha il significato di malinconico. Oggi, 29 novembre, è la giornata mondiale del giaguaro. Si tratta di un'occasione in cui il WWF ricorda che negli ultimi anni sono aumentate le preoccupazioni per il commercio illegale del più grande carnivoro dell'America Latina. Identificata come specie quasi estinta ed inserita nella lista rossa delle specie minacciate, viene inoltre minacciata dalla deforestazione e dagli incendi causati dall'uomo. Per salvaguardare il giaguaro è stato identificato un piano chiamato Jaguar 2030 Roadmap per collegare le principali aree di conservazione entro il 2030. Auguri al regista Joel Cohen, che oggi compie 70 anni. Insieme al fratello Ethan formano una coppia di registi da Oscar, in cui comicità e grottesco si fondono insieme. Auguri anche a Ramona Badesco per i suoi 56 anni. Attrice showgirl rumena, nel 94 debutta in televisione e successivamente prende parte a diverse pellicole al cinema e a fiction in TV. E infine auguri ad Ascanio Pacelli, che compie 51 anni. Nel 2004 è tra i concorrenti del Grande Fratello. In seguito partecipa a diverse trasmissioni televisive e radiofoniche e si dedica anche al teatro. L'ONU dà vita allo Stato di Israele con la risoluzione numero 181, adottata il 29 novembre 1947. Con questa si stabilisce la spartizione della Palestina, la nascita di uno Stato arabo e di uno ebraico. La divisione scatena il conflitto arabo-israeliano. È l'inizio di una profonda crisi umanitaria con la diaspora di 700.000 palestinesi e 800.000 ebrei costretti a fuggire con la forza. Abbiamo sicuramente sentito parlare di radar, ma sapete a cosa serve? Il radar è un sistema che usa onde radio ad alta frequenza che permettono di controllare il traffico aereo al fine di garantire la sicurezza degli aerei di volo. Ne esistono di vario tipo, alcuni per rivelare la posizione di un oggetto ed altri per valutarne la distanza a cui ci troviamo da questi ed altre caratteristiche. Buongiorno ai 12. Oggi gli aspetti dei pianeti sembrano stabilire una certa calma. La Luna è sempre guarita in Scorpione, ma Saturno stavolta interviene sedandolo un po'. Vediamo cosa accade nello zodiaco. Ariete, decisamente tutti questi passaggi lunari hanno sconvolto un po' la vostra routine. Vi si chiede di dare un di più e questo ultimo giorno di settimana lavorativa vi aiuterà a comprendere quanto è importante il vostro ruolo e gli ipotetici risvolti che se ne potrebbero sviluppare. Toro, la giornata di oggi è una giornata che prevede una luna in opposizione ben decisa a rompere un po' gli schemi e a farvi sentire un po' moralmente pronti a gestire i cambiamenti che con tutta l'anima vorreste che accadessero. Ebbene, oggi ci sarà una prova di sopportazione, per cui se proprio volete qualcosa dovete cedere qualcosa in cambio, quindi sedatevi un po' e aspettate una controproposta. Gemelli, la giornata di oggi è una giornata che prevede un Mercurio ancora un po' troppo distante e un Saturno che tende un po' a bloccare le ambizioni e l'espansione. Saturno vi vuole solo dire che arriveranno tempi migliori per esprimervi meglio, per cui osservate e siete sempre presenti e pronti a incamerare un po' tutte le informazioni di questo periodo molto curioso. Cancro,
Giornata interessantissima oggi, visto che la Luna, seppure ancora agguerrita in Scorpione in quadratura con Marte, è in trigono con Saturno. Una grande razionalità quindi per voi oggi che state pianificando un po' come tentare una coesistenza tra il lavoro e l'amore. Leone, giornata oggi che prevede la quadratura della Luna sul Marte che ospitate, un Plutone inquieto che tenta di sobillarvi verso qualcosa. Saturno interviene sulla Luna e di rimando obbliga Marte a pensarci 2 volte prima di agire o soprattutto a capire che in un gruppo di lavoro, anche se non si va d'accordo con qualcuno, non significa che tutto il gruppo è contro di voi. Vergine, giornata importantissima oggi, visto che Luna e Saturno metteranno un po' alla berlina tutta una serie di tempistiche e di opzioni possibili, per cui qualcuno deciderà per voi e con voi qual è la strategia migliore per affrontare una problematica comune. Gli effetti tornano a essere una dialettica certa. Bilancia, giornata oggi che vede su di voi il calore del Sole e anche l'energia di Marte. Oggi passionali, attenti, tutti intenti a muovere un po' di qualcosa di affettivo rispetto a questioni che tendono a rassicurare molto le persone a cui volete bene. Oggi sarete prodighi di rassicurazioni. Scorpione, la Luna nei vostri gradi ha assolutamente mosso un po' tutto il planetario, ma oggi, pur essendo ancora adirata con Marte, pretendendo tutta una serie di cose a livello passionale e a livello personale, al lavoro vi darà delle ottime notizie che riguardano il tempo e il futuro e potrete comunque pianificare per qualche mese con delle certezze che avrete finalmente messo da parte. Sagittario, giornata molto interessante visto che Marte continua a irradiare bene energia sul Sole, un Sole che esponenzialmente tenta di dialogare un po' con i vostri gradi dandovi forza e coraggio. Il caos che c'è intorno a voi riuscirete a sedarlo, anche se non sarete mai d'accordo con i vostri interlocutori, certamente troverete un punto di incontro. Capricorno, giornata oggi che vede non solo Venere ma anche Plutone in trigono con Urano. Oggi potete di tutto e potete soprattutto trasformare un qualcosa che effettivamente toglie qualche ostacolo tra voi e la vostra felicità. Più tempo libero e più tempo a disposizione di voi stessi, del vostro benessere e dell'amore. Anche la salute va decisamente molto meglio. Acquario. A proposito di salute, non c'è niente che non vada, ma sicuramente lo stress imperante vi ha sottoposto a un continuo andirivieni di appuntamenti e di condizioni che hanno fatto magari mettere in subbuglio lo stomaco o il sistema nervoso. Seppure la creatività per adesso è abbastanza sviluppata, cercate comunque di avere cura di voi stessi. Bando agli eccessi quest'oggi e per tutto il weekend. Pesci, giornata oggi molto piacevole proprio perché il vostro Nettuno dolcemente si connette a poteri forti, quelli di Urano decisionisti e quelli di Plutone trasformativi, ma non solo. Mercurio che non riesce ancora a parlare perché vessato sia da Giove che da voi, tenderete a trasformarlo in una maniera un po' più empatica, mentre Saturno riuscirà a tenere a bada le esuberanze di una Luna, quindi di un vostro affetto, di cui riuscirete ad avere ragione. Muore a 95 anni l'ultimo grande regista del cinema italiano, Mario Monicelli. Il 29 novembre 2010 si toglie la vita gettandosi dal quinto piano dell'ospedale romano San Giovanni, dove era ricoverato per un tumore. Monicelli, candidato per 6 volte al premio Oscar, nel 1991 riceve il Leone d'Oro alla carriera alla Mostra di Venezia. Oggi parliamo del famosissimo piantare in asso. Questo modo di dire deriva addirittura dalla mitologia greca. Il mito è quello del Minotauro. Teseo abbandonò la moglie Arianna dopo la celebre impresa del filo, lasciandola da sola nell'isola greca di Nasso. La deformazione popolare ha trasformato lasciare in Nasso nell'attuale lasciare in asso.
Non perdete l'opportunità di restare sempre aggiornati con i nostri video. Iscrivetevi e attivate le notifiche per non perdere nessun nuovo contenuto. Il matto di oggi è l'attore Cary Grant. Dietro lo pseudonimo si cela Archie Leach, figlio di un padre alcolista che fa internare la moglie e fa credere al figlio che sia morta. Archie viene affidato a un istituto da cui fugge all'età di 14 anni per unirsi a una compagnia di saltimbanchi. Negli anni 50, per rielaborare il suo dolore, viene sottoposto a trattamenti con l'LSD, allora autorizzati. Ci salutiamo con la frase del giorno. Ciò che rende meravigliosa la vita è meravigliarsi ogni giorno di vivere. Facciamoci guidare dalla meraviglia in questo nuovo giorno che è appena iniziato. L'appuntamento di oggi termina qui. Ci rivediamo domani con una nuova puntata dell'Almanacco. Buona giornata dalla vostra Martina.